tutti si lavano la bocca per le riforme e nessuno le fa. E allora se tra qualche giorno scenderemo in piazza, magari ci sarà anche la società civile, quindi i cittadini a dare una mano a questi imprenditori, a questi operai per sbarcare il lunario, io credo che sia un grosso segnale che questo territorio dovrebbe dare alla politica, perché è l'ora di finirla di lavarsi la bocca con le piccole imprese. L'inaugurazione della Fiera del Gusto questa mattina a Treviso aveva tutto un altro sapore, al di là della pioggia che ha bagnato gli stand con le delizie portate in piazza dai nostri artigiani. Noi facciamo vedere che ci siamo, facciamo sforzi per esserci e pretendiamo che quello che facciamo venga ricompensato. Ricompensato come? Non vogliamo regali, vogliamo che la politica ci lasci lavorare. Burocrazia, credito e pressione fiscale, gli ingredienti che continuano ad appesantire chi ancora oggi ha scelto la sfida della produzione. Alla fiera rigorosamente in mostra soltanto prodotti made in Treviso, una qualità che ha però un costo, che per sopravvivere deve essere prima di tutto sostenibile. Per avere un'autorizzazione per aprire un'attività di estetista, solo per citare un esempio di parrucchiera, ci vogliono 115 autorizzazioni. 115. Per aprire un'impresa manifatturiera ce ne vogliono 85. Pane, pasticceria, arte casearia. Il settore soltanto nella provincia di Treviso conta 1200 imprese e dà lavoro a 2400 persone. Queste persone sono qui perché pensano al futuro. Se non avessero quella speranza, quella voglia di dare ancora possibilità di lavoro ai propri figli, ai propri giovani, non sarebbero qui. Quindi dobbiamo smetterla di chiacchierare, dobbiamo iniziare a fare dei fatti. La politica deve dare delle risposte alle imprese. Una cosa mi ha insegnato mio babbo, che bisogna far girare i soldi. Questa è l'unica via.